E' solo il vento. Orgoglio e pregiudizio. Di lusso non possiamo certo peccare. Non ho mai letto un libro finora. Ed è solo merito tuo se posso scrivere il mio nome. Sei abbastanza sveglio. Marta, tanti sbandate stanno per tornare a casa. E come te sono tanti estranei. Non so loro, ma io... non voglio vivere accanto a qualcuno che non mi ama. Pensaci. Se le cose stanno così... ti riporterò nel Texas. Ah! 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 Cerco di ricordare quello che mi hai insegnato. Ti ricordi tutto perfettamente. Vuoi sapere una cosa, Claire? Sono davvero fiero di te. E... Sì, sì. Sì.